Gallini San Marco. Nel calderone della Piani i colori di una festa tutta veneta. Apre le danze, ma è una tarantella napoletano Campilongo, atterrato dal venezianissimo Rosa. Solo l'arbitro si accorge che non è rigore. Galderisi e Maniero, duetto in velocità, solo davanti alla porta salva Bosaglia, croce e delizia del Venezia. Punizione di Foglie, zampata dello scunizzo Zasà. Bonaiuti fa tremare i tifosi biancoscudati. Azione aerea del Padova, Pellizzaro dall'imbeccata giusta Maniero. Ancora la mano santa di Bosaglia. Sbuccia la palla Tentoni, Dal Moro, il terzino del Venezia, se ne va. Monaco perde il piede d'appoggio, glielo toglie il saggio Ottoni. Ancora Zasà impegna Bonaiuti. Altro sospiro. Secondo tempo, anche gli aerei dicono pareggio. Petracchi gioca con il braccio al piccolo Frombogliere, involontario sancisce Luci di Firenze. Ancora Petracchi per la testa di Monaco, Bonaiuti in presa sicura. L'azione del rigore, Conte, il rosso volante, falcia Maniero. Rigore senza aiuto della Moviola, batte il Nanu. Ma Galderisi si trova il mitico, così lo chiamano i tifosi lagunari, Bosaglia. Palla presa in un sol colpo, esulta. Mancano 7 minuti, la partita si poteva risolvere lì. Un disperato Galderisi vuol farsi perdonare, palla a fil di palo. Anche gli allenatori fanno i filosofi al microfono di Stefano Edel.